che sia tu a dissiparle ad ostia la notte incombe nel mare taciturno ogni voce è spenta il lungomare si popola di ombre maestose che ondeggiano nell'aria io le scruto voglio sapere da dove vengono e dove vanno ma dal buio profondo del mare le ombre mi fissano senza darmi una risposta perché commento perché aspettano che sia tu a dissiparle e come crescendo